Allora, sempre qui in diretta dal Parco della Caffarella di Roma, 11 di mattina di venerdì di quasi fine maggio, voglio parlare di uno storico producer e DJ canadese che ai tempi si faceva chiamare Manitoba, ovvero Dan Snaith, questo è il suo vero nome, nato nel 78 in Canada, che è stato uno dei più originali e importanti innovatori della musica da dance floor. In pratica lui uscì un po' fuori su quella scia di DJ e di producer, soprattutto dalle movenze, diciamo, tra IDM e dance, vicino magari anche a certe cose che in quel periodo, quindi inizio anni 2000, stava facendo in Inghilterra Fortet, che all'epoca insomma era un nome abbastanza noto nell'underground. Ecco, lui debuttò con l'album Start Beating My Heart del 2001, che già risultò parecchio innovativo, ponendosi sulla scia inglese appunto di Fortet, con qualche puntata anche di Amon Tobin, quindi pregno anche di jazztronica alla Amon Toby, ed è veramente un ottimo disco, veramente un ottimo esordio, e anche di spezie esotiche in salsa post-rock. Manners vs. Neptiles è il vertice di questo stile. Paul's Birthday e James' Second Haircut seguirono a rotazione, così come Lemon Yogurt e Bebers. Questi, diciamo, i cavalli di battaglia di questo già ottimo primo album, a nome ancora di Manitoba. Poi invece il vero capolavoro uscì con l'anno del 2003 con Up in Flames, che richiama alla mente anche il pop retro degli Stereolab e dei Pram, con forti influenze psichedeliche. Quindi ecco, questo è diventato un raro caso in cui un DJ che è atto a far ballare la gente sulla pista, in realtà qui fa qualcosa di assolutamente poco ballabile, poco attinente al dance floor proprio vero e proprio. Ecco, allora, la richiama alla mente il pop retro con forti influenze psichedeliche. Allora, Crayon, Skunks, Bijux, Every Time She Turns Around It's Her Birthday e Hendrix with KPO offrono una dance music altamente creativa e intelligente. Di fatto è uno dei capolavori degli anni 2000, perché praticamente è più un disco di indie rock con speziature appunto retro alla Stereolab Pram che un disco effettivamente o di house o anche di IDM normale. Seguì nel 2005 The Milk of Human Kindness, questo sotto il nome di Caribou. Ecco, poi tutti i dischi anche precedenti furono ristampati con Caribou perché lui ebbe una bega legale, che abbraccia addirittura lo shoegaze e il dream pop, che confluiscono in un sound più adulto. Ecco, diciamo, tutta la giocosità dell'album precedente qui si fa in un formato più serio, forse perdendo appunto un poco in creatività, ma giusto poco. Yeti, Lord Leopard, Bees, Pelican Narrows sono i fiori all'occhiello di questa nuova fase. Allora, ai Final Warning si spinge ancora anche oltre, sconfinando nel cacofonico. Quindi questo, diciamo, è un gran bel disco anch'esso, anche se leggermente viziato da qualche intento più serio rispetto al passato. Andorra del 2007 gli diede una certa notorietà internazionale. Ricordo che questo disco fu recensito e se ne parlò veramente dappertutto, sempre nell'ambito underground, immerso più che mai nel 60 sound. Melody Day, Desiree, Eli, She's the One, poi Jandling and Jandy, spiccano per inventiva. Ecco, questi sono, diciamo,
i nuovi classici di questo nuovo corso, in cui praticamente Caribou diventa in pratica una sorta di revisionista di tutti gli stilemi pop e psichedelici degli anni 60. Disco comunque gradevolissimo. Ecco, Swim del 2010 e Our Love del 2014 sono invece più convenzionali, puntando più al dance floor che alla fantasia. Ecco, infatti qui diciamo la creatività forse viene un po' meno, fa dei dischi un po' più facili che probabilmente hanno anche venduto meglio dei precedenti, però ecco, i capolavori si riassumono nei suoi primi 3 LP.